Uomo libero, sempre tu amerai il mare. Il mare è il tuo specchio, contempli l'anima tua nell'infinito srotolarsi della tua onda, e il tuo spirito è un abisso non meno amaro. Ti diletti a tuffarti nel seno della tua immagine, l'abbracci con gli occhi e con le braccia, e il tuo cuore si distrae talvolta dal proprio battito al fragor di quel lamento indomabile e selvaggio. Entrambi siete tenebrosi e discreti. Uomo, nessuno ha sondato il fondo dei tuoi abissi. Mare, nessuno conosce le tue intime ricchezze, tanto gelosamente serbate i vostri segreti, e tuttavia da secoli innumerevoli vi fate guerra senza pietà né rimorsi, tanto amate la strage e la morte, o lottatori eterni, o fratelli inseparabili.